3, 2, 1... esorciista! esorciista! non è provoderoso esorciista esorciis ciao bella bimba vai dormire ecco buon notte, buon notte, buon notte buon notte, buon notte, buon notte, buon notte buon notte, buon notte buon notte ahhhhhhhhh ajeno ajeno ez cần aiuto Moest aiuto grazie, grazie, grazie grazie, grazie ok, se va? non mi dare troppo ciao buonanotte, buonanotte basta! basta! stop it! bene, help grazie, grazie grazie, grazie grazie, grazie grazie Guarda, se non ce l'ho, a cosa è vero qui guarda, non mi anno già l'ho, sape di rieti soli oggi. Per favore, eh? Buon vi, buona l'antra, ciao, ciao. E no, e no, e basta, e stop it, e finì. E no, e non mi, io ho bisogno, il problema è un'dia. E qui andam? Grazie, grazie. Grazie, grazie. E qui ta facoltà, finisla in questa. Grazie, grazie, grazie. Adesso. Se lo torno. I will come there. Non me lo torne. Atenzione. Ciao. I don't need it. Ok. I don't need it. E basta! Stop it! Basta! I need help! I need help! No, it's not... No, no... What? Don't you stop? I don't stop. I don't need help. I don't need help. Come on. Where are you going? Come on. Where are you going to dance? I don't want to dance. I'm so scared. I'm so scared to dance. I'm so scared to dance. Yeah, I'm so scared to dance. Hey, girl. Who dances? Yeah! He's so scared and she's so powerful. Grazie a tutti